Ave stella del mare, madre gloriosa di Dio, vergine sempre Maria, porta felice del cielo. L'ave del messo celeste, reca l'annunzio di Dio, muta la sorte di Eva, reca al mondo la pace. Spezza i legami agli oppressi, rendi la luce ai ciechi, scaccia da noi ogni male, chiedi per noi ogni bene. Mostrati madre per tutti, porta la nostra preghiera, Cristo l'accolga benigno, lui che si è fatto tuo figlio. Vergine santa fra tutte, dolce regina del cielo, rendi inocenti i tuoi figli, umili e puri di cuore. Donaci giorni di pace, veglia sul nostro cammino, fa che vediamo il tuo figlio pieni di gioia nel cielo. Gloria all'Altissimo Padre, gloria al Cristo Signore, gloria allo Spirito Santo, l'inno di fede e di amore. Amen Grazie a tutti. Grazie a tutti.